Salve a tutti ragazzi e benvenuti insieme in questo nuovo video di Bayonetta Bene, ripetiamo da dove eravamo rimasti con la tifa che ha rotto le balle E sono riuscito ad arrivare di nuovo qua E vediamo che con questa moto riesco a fare qualcosa È andata molto meglio, eh, però Andiamo qua Eh, bisogna riuscire Ok, se riuscissi a vederla sarebbe da qualcosa Ok, eh, così va decisamente Oh, gli ho tolto la moto Bella Vediamo un po' Ok Perfetto, va decisamente meglio Una volta che capisco come giocare Va molto meglio Ok Ok, vai Benissimo Eh, eh, dammi una schivata, grazie Pazienza Vai, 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 vai Perfetto Vai, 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 vai No, abbia vinto lei, forca miseria Ok No, l'ho fatta Due volte l'ho fatta Ah Ah Dai che ci siamo quasi Porca vacca, mi sta facendo molto del male Dai che è morto ormai Adesso cosa mi chiedi? Valà che porca miseria Adesso vinco io la grande Vai, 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 vai No, ma no, l'ho avuto ancora lei Porca miseria, quanto è forte Oh, ragazza È anduto il cazzo Oh Ce l'ho fatta Sì, ho fatto cacare Però ce l'ho fatta Ho fatto argento Madonna santa Terrificante lei Cereza Eh Eh che cavolo Oh, finalmente toglie delle palle Vai a evitare quello Non ancora Non è pronto Eh Una bella scassa Maroni, eh Oh cavoli Adesso Oh Ciazzarola E come faccio? Eh Immaginavo Eh Mi tocca andare piano qui Capire come Sarebbe bello Ok Qui c'è un libro Guardiamolo Solito Ok Ok Bene Madonna Sono lunghissimi Sti libri Perfetto Vediamo E vediamo come fare Qua La vedo brutta Altrimenti Ok Viata Uff Eh Dov'è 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 Mamma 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 Eh Razor Mamma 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 Dov'è Non 짓 Adesso No Non Voi Poggi Non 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 Cavoli Eh, e come vado? Oh cazzo, eh, che bello Eh, fantastico Ah, qui per tenerele a sicuro Io mi faccio menare Perfetto, ma basta Porca miseriaccia Ok Dai, vai così Oh Devo fare, perché non mi fa fare Ok, vai Oh, devo prenderci un attimo Oh Eh, cavolo No, ma è stardo Ok, andata, dai Prendiamo la piccolina E andiamo Eh, che palle Eh, non va bene Non va bene Dai, dove siete? Dove siete? Che ho bisogno di energia Eh, è morta lei Porca miseria Non è che sia faccia Intuibile, eh Non si è capito un cazzo Santa miseria Va bene, dai Capito un cazzo di niente Allora Ok, questa Va Non dovete venare lei Cacca miseria Cacca miseria Vai Ok, data No, non è andato un cazzo Ok, dai, dai Eh, vaffanculo Oh, due Un cazzo di uno Un cazzo di uno Ok, vai Andata Lo leva E andiamo Ovviamente Non finirà certo qua Ok, andata, dai Cerchiamo di fare Tutte le mosse Che riesco a ricordarmi Perché non me le ricordo Tutte tutte Vai, vai, vai Eccola qua Vai, giù Quando devi andare giù Non vai mai Ma guarda Sta vacca Eh, buonanotte Rimasta la suina Riemi, rimasta Ok, vai Oddio Forza Cazzo Rimasta in aria Va bene, dai Andiamo avanti Perfetto Ah, è precipitato Nella luceano Miseria Neanche il Titanic Arrivo Sono arrivato Solleva Appoggia Perché la devo appoggiare Cosa c'è? Fantastico Fantastico No, ma porca Di quella Bacca Adesso qui Vale A trovare È un casino Siamo sott'acqua Ah, di Cosa devo fare? Non si capisce un cazzo Suibile come pochi Eh, a questo livello Mi menti Va bene Va bene Allora Dove sei? Perché qui si sta riempiendo Ovviamente di acqua Ma Questi Deficienti Non si danno Mossa a venire Eh dai Però Niente Non ci siamo Proprio Non ci siamo Proprio Non si capisce Se devo scappare Se devo mettermi a sicuro Se devo picchiarli Ok Eh, buonanotte Adesso Guarditemi come cavolo Mi prendo questi qua Eh, va bene Qua niente più No Dammi un altro po' Me ne hai dati poche Adesso Proviamo così Lo devo fare Ti capisci un cazzo Sì, ma Sono troppe Ok Vado Vado di spada Perché se no Eh, buonanotte Eh, vaffanculo Ma guarda te Se si può essere Più teste di cazzo Che livello di merda Niente Non ci riesco Eppure deve essere Una cretinata Eh Ma sicuramente lo è Però non riesco A prenderlo Devo farci Non riesco a prenderlo No Ma prendere un altro No Perché tanto Ne fai pochi Eh, santo Di sempre Bene Sono contento Riuscire a fare qualcosa Vediamo Allora Dai Sto provando Eh, però Insomma Non è che sia Preventuibile Al massimo Eh, vabbè Bronzo La farò abbastare Adesso Speriamo che i livelli Siano più capibili Cavoli Eh, vabbè Pazienza Ho fatto quattro volte Pietra Proprio Schifo Totale Eh, vabbè Ormai andiamo avanti così Ragazzi Lasciamo perdere Lo farò off camera Per il verso D'altronde Non ho mai visto Sto gioco Quindi Devo anche capire I livelli Eh, no Non li fa Posso fare bene Allora Eh, vaffanculo Sto cercando di fare Più veloce Che posso Ma Non è facile No, non ce l'ho fatta Pazienza 42 Ne ho un sacco Di Di punti Di Di lecca lecca Non c'è problema Ok Bene Vediamo un po' Cosa ci attende Capitolo 13 Prudence La virtù Cardinale Salviamo Facciamo un salvataggio nuovo Ok Così abbiamo un bel po' Di soldi Giochiamo Andiamo un po' Wow Ah, adesso Bel problema Ah, beh Lui è tornato È la miseria Oddio E adesso Non so chi c'è ancora Non mi dì che c'è ancora lei Non direi Oh salve Era quello che gli ha dato il calcio Eh Sapienza Bene Sarà facile Facile Non lo farò mai finire di parlare Questo Un altro tipo di parlato Non penso che ho tempo Per intercambiare il tuo blabber Mi piacerebbe Scusarlo Direttamente Da Il tuo boss Non è Il nostro corso gratuito è www.mesmerism.info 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 Porca miseria Dai Hai tante botte Oh Una è andata Quindi devo farle braccia Eccola con l'altra Andiamo Scoprendolo Scoprendolo Oh Mi hai sparato una bella botta Ma ragazzi io ne ho tante Ma perché mi devo sempre impazzire Quando ne ho una marea di queste Scusa No Basta Scusa Una volta Mi sono 50 Ok Perfetto Dove devo Ditemi dove devo sparare Ma che devo colpire Capirò A un certo punto potrò fare qualcosa Ok Vai Piglia di botte Ok Ok E anche questa è andata Dobbiamo andare nella prossima Chissà dov'è Se riuscissi a capirlo Dove mica niente Eccola qua Perfetto Vai Eh scusa Non l'ho capito bene Eh salutami Vedi Vabbè Eh Eh cosa devo fare Devo fare Devo fare così Ok Devo fare così Ok Non ci ho capito un cazzo Ma fa più cazzo Complimenti Perché non ci ho capito più niente Ovviamente Questo è finito Perfetto Allora Ricominciamo? Sì Se capisco cosa fare Adesso ho capito C'ho messo 30 anni Però ho capito Allora Vediamo di trovare l'altra faccia Da culo Qua Ok Via Via Di nuovo E speriamo bene Non riesco a trovarlo Ok Stavolta ce l'ho fatta Andata E quindi Non ci ho capito un cazzo Come al solito Va bene Allora Siccome li ho Adesso li voglio un attimo usare Perché non si sa mai Queste Usa Usa Ok Posto Via Come viene Viene Mi interessa Lì ho Se no non ha senso L'avere veramente Mi ho fatti apposta Ok Vai qua Oh Macciola da culo Ok Ok Vediamo un po' Eh Tocca far così sempre È una bella palla Ok Bene Non sembra difficile Solo che Per capirlo Mi ci vuole un po' Tutto qua Ok Vai Vai Così Vai così Vai così Ok E adesso Si rifà di nuovo L'attività L'ho preso Pazienza Eh ma Non riesco a evitarlo Così devo fare Mi viene proprio addosso E non ho così tanta velocità E non ho così tanta velocità Vediamo un po' Ok Andata proprio su Vediamo così Vediamo cosa riusciamo a fare Perché se no Così Ma non è un'altra faccia Ma non è un'altra faccia da culo da prendere qui Insomma Comincia a essere Una bella palla Cioè guardate Io via lontano Ma non riesco a evitarlo Ce la faccio Ok Ho preso lo stesso Mi sembra più che ovvio Vabbè proviamo anche questi Che non so cosa siano Non li ho mai usati Cosa saranno Ok Vai Ok Dovrebbe darmi più forza Il tuo via Ok Andiamo Dimmi cosa devo fare Vai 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 Cazzo Spitto male Deve essere proprio veloce Veloce Da questa faccia Distrutta Ok Ok Vai Eh ma fa culo Però eh Adesso Ricominciamo da capo Ricominciamo da capo Parca vacca Incredibile Ok vai Così avvilo Finiamo Tanti saluti Dai dai su Finirò a fare qualcosa Speriamo Ok vai Allora Adesso non mi dovrebbe farmare Non mi dovrebbe prendere Non mi dovrebbe far niente Allora Vediamo Stavolta di farcela Vai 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 Ok Ok Bene Ok Santa miseria Wow Mi è rimasto poco Continua a urlare E quindi Quindi devo ancora ucciderlo Ovviamente Te lo trovo Te lo trovo Fai capire qualcosa Oppure come al solito Non si capisce un cazzo Come al solito Non si capisce un cazzo Sembra ovvio Ovviamente Come al solito Non si capisce un cazzo Va bene Ormai qua Non so quanti Inusati Vai Se riuscissi A capire come prenderla Io non sarei mica niente Sta mettendo mezz'ora Non si avvicina neanche Vediamo se ci arrivo Perché Arrivo a capire Sarebbe già qualcosa Ok Dai su Fammi capire Dove devo colpirti E se no È un casino Allora Dai su Santa Quante ci mette Dai Sta mettendo 30 anni A rimarci Dai dai Su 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 No È finita La cosa La pacchia Dai Prendilo Madonna Santa Non lo prende mica Ok Ok Niente Non c'è verso Non c'è verso Non c'è verso Ok Vai Neanche forse Un'ultimo boss Grazie Ok No Non mi fare Un'altra volta Sta stronzata Niente C'è C'è verso Santa miseria Sempre così Quando si arriva Alla fine del gioco Diventa una cacata È una cosa impossibile Dai su Forza Faccela Arriva Ok Alleluia No Poteva fare No Vai Mettiamo un po' Miseria Oddio Voglio vedere Cosa fai adesso Vediamo un po' Dai Perfetto Ottimo Non è rimasto niente Parla ancora? Ah ecco Bene Era ora E se deve mangiare tutto Oddio Ce l'abbiamo fatta Non ci credo Non ho idea Perché Vuoi questa stona E' sembra Assolutamente Terrible Non ci credo Si Sì Ciao Ciao È stato un piacere Ciao Eh certo Sembra ovvio No Sì Sì, forse se dovevi dare una mossa Fantastico Eh, certo Sì Wow Fantastico Wow, ce l'aveva fatta, non ci credo Un parto, eh, lo so, purtroppo Ho fatto schifo, però Più di quello non mi può dare, più di Della pietra, però, insomma Almeno qualcosa ho fatto Dopo vediamo di... Farò un po' di off camera per far male di nuovo Tutti quelli che ho perso Che ho usato Così almeno siamo pari Vediamo un po' Perfetto Ah, l'ho preso lo stesso Perfetto Perfetto Ho preso male Eh, vabbè, pazienza Ve lo faccio bastare, insomma, sì Ok, via Abbiamo tanto e potrei anche comprarli Però, insomma Perfetto, ragazzi Io direi che ci possiamo fermare qui Per questo video è tutto Vi invito, come al solito, lasciate un like o un commento Se vi piace la serie E fammi sapere cosa ne pensate E per adesso Vi saluto a Shiba Ciao, ciao Ciao